from here. Let's build a brand new home. I can't resist no more. You know I'm not that strong. You know I was walking through. Buongiorno di nuovo, benvenuti a questo secondo giorno del Premio Letteratura Ragazzi di 100 e abbiamo un ospite, siamo in collegamento dall'Inghilterra con David Almond. Hi David. Nice Hi, to meet you. hello. Hi. And we're talking about your last work, The Dam, e parliamo appunto del suo nuovo libro illustrato che si chiama La Diga, illustrato insieme a Levi Pinfold. Adesso gli chiederò che questo non è un soggetto originale al 100%, e adesso vediamo come ce lo spiegherà lui. So David, can you hear me? Yeah? Yeah. Yes. So I was just saying that the Dam, your last work, it's not 100% original idea. So I'd like to, if you can explain where did you take this idea and the plot for the book. The story of the dam was told to me by the people who are actually in the story. They're both my friends, and I was out one night and my friend Mike Tickell began to tell me this story about what happened with his daughter when she was a young girl in the houses which were about to be flooded. And as he told me, I realized this was an amazing story. So I said, can I use your story? Ok, David ha detto che questa storia gli è stata raccontata da due suoi amici. Uno è Kim Tickell e Catherine Tickell. It's Kim and Kate, right, David? Sorry? Kim and Catherine. Mike and Catherine. Catherine, yes. Kim e Catherine Tickell, è un avvenimento che è successo appunto in questa zona inglese del Kildare Water, Kildare Lake, e quando gli è stata raccontata lui ha detto: oh mio Dio, questa storia è bellissima, posso usare appunto la storia per il mio libro. E which is your approach to work in someone else's story? And I see this is a very short story. It's like a poetry. So how did you feel to approach this way of writings and your collaboration with the illustrator Levi Pinfold? Because of the nature of the story, I knew it had to be like a song because it's about music. So when I was thinking about the story, I thought of it as a song, and I thought of the space around it like music around my words. So that helped me to narrow it down to a very small number of words. And then because I thought this is a story that takes place in a huge landscape, then I also thought of the space around the words as being the landscape that the illustrator, Levi Pinfold, would then fill. So it was like my words were at the heart of something that was musical and also a big landscape. Sì, David ha detto che praticamente questo suo modo di raccontare, questo approccio che appunto è quasi una poesia, non è proprio un vero romanzo, ma è un racconto appunto molto breve, e che si scioglie appunto lungo con breve frasi lungo le pagine, e lui dice che è esattamente come se fosse una canzone. E infatti il collegamento è che Catherine Tickell poi lei è diventata una musicista folk anche molto, molto conosciuta, e quindi lui voleva proprio presentare questa storia proprio come se fosse una canzone, quindi con vari spot, con vari flash. E ha deciso di collaborare appunto con Levi Pinfold, perché appunto questo suo modo anche di rappresentare questi grandissimi paesaggi, queste distese enormi, poteva appunto far funzionare appunto le due cose. David, when you
scrolled and when you read the book, it's like a storyboard, and so the images are important as the words. So how did you work together with the illustrator, with Levi Pinfold? So in how many times do you double check ourselves? I don't know. So what about your time? Levi, I know we didn't collaborate in that sense at all. So I wrote the story and wrote it as it is. And then it was sent to Levi, and then he began to do some illustrations. And when he sent through the first illustration, I just knew this was the man to do this job. And then he was just free to do whatever he wanted to do because I trusted him and the publishers trusted him. And then he came to Northumberland, he came to Kielderwater, and we walked in Northumberland together, and we just talked about the story and about the landscape. And then he went away again and produced these wonderful pictures. So you did this walking together after the first illustration, and then he continued to the other illustrations after your meeting? He did a couple of very early illustrations. Then we met and walked around the landscape, and then he went away again to Australia, which is where he lives, and began to send back the wonderful images that exist now. Ok, allora David ha detto che la collaborazione con Levi è stata una specie di grande amore a prima vista, perché quando lui non ha fatto altro che scrivere il testo, semplicemente come fosse una canzone, ha mandato il testo a Levi, che vive in Australia, e quando Levi ha rimandato indietro la prima illustrazione con questo grandissimo paesaggio, David ha detto oh mio Dio, questo è proprio l'uomo giusto, la persona adatta che può illustrare appunto questa storia. Quindi poi Levi ha raggiunto David in Northumberland, e che è il luogo dove si svolge appunto questa storia, che poi andremo appunto nei dettagli per farvi capire un meglio anche di cosa si parla, e hanno fatto questa passeggiata insieme. David ha raccontato ancora nei dettagli la storia in oggetto, e quando Levi ha fatto degli sketch, ha fatto dei bozzetti, e poi quando è ritornato in Australia, dove lui tuttora vive, ha mandato appunto tutto il resto delle illustrazioni. Why, David, you say, okay, this is my story? So, okay, it's not probably my story, but I need to tell this story. I need to explain this stuff. So, are you afraid that somebody could forget about this ancient village, this story, or what? It struck me as a story that's had a kind of, it felt very ancient. It felt the kind of story that could have been told thousands of years ago, and it applies in lots of areas of the world. People have experienced this kind of thing all over the place. It just had a kind of almost elemental force to it. It felt something mythic, and it felt a story that had to be told. And it was a story about memory, about the future, about music, about landscape, about change, and about things being destroyed, but then being recreated. So it's a story about recreation, I think. Exactly. Yeah, so we're going right now in this focus. So David ha detto, intanto ecco, gli ho chiesto perché si è proprio, cioè cosa gli ha fatto dire questa è una storia che voglio raccontare, questa è la mia storia, anche se in realtà non era la
una sua idea appunto originale al 100%, cosa gli ha fatto capire ok, devo divulgare questa storia. E lui ha detto che fondamentalmente è una storia che l'ha colpito molto, nonostante nella sua semplicità. È una storia che parla di forze elementali, parla di antichità, è una storia che parla di mistero, è una storia che parla anche di memoria, di qualcosa che c'era prima e di qualcosa che forse non ci sarà più, perché appunto si parla del futuro e di un cambiamento, ma in mezzo c'è appunto anche la musica, che è un po' il veicolo principale. Abbiamo anche una domanda. We've got a questions about this musical side, but I just want to tell 2 or 3 stuffs about this story. I just wanted to remember that you are on the final list of this book, so the people who's watching this video has read the book, so they know what we're talking about. But just in case, I just tell the plot of the history, okay, Yeah. David? Sì, praticamente il libro parla proprio dalle prime pagine, c'è una bambina con suo padre che prendono il violino e iniziano ad andare in questi campi, in queste case diroccate, antiche. Il libro, le illustrazioni sono fortissime, sono meravigliose, sono anche quelle che a mio avviso elevano il fatto che non stiamo semplicemente guardando un libro per ragazzi, ma qualcosa appunto di più. E ci sono questi paesaggi molto umidi, molto dark, marroni, e c'è questo sentore di cambiamento, perché a un certo punto la bambina e insieme a suo padre iniziano a dire: questi fiorellini non ci saranno più, qui una volta camminavano delle persone, qui una volta danzavano, fra un po' tutto questo non ci sarà più. E quindi c'è questa sensazione appunto di un grande cambiamento, anche forse di un disastro ambientale. C'è un'atmosfera appunto un po' cupa, e poi c'è una cosa meravigliosa, che c'è un twist. Però in mezzo a tutte queste pagine il violino e i suoi suoni e i suoi spiriti che evocano sono appunto i protagonisti principali. So David, I just say that on the first part of the history there was this dark and brown landscapes, wet with fog, and we got these we see just 2 or 3 animals, 2 or 3 flowers, and we've got this feeling that all these animals and stuff that we are seeing, it's going to be destroyed or disappeared, or something is gonna changing. Because when I was reading the book, I was just thinking, because we are living in this anthropocentric age, and we are expecting a kind of environment impact by man, but then we see the twist. So if you agree, I just want to stay right now on the first part of the book, okay, before the beautiful twist. Yeah. And what question could be this huge sensibility about music and for the music, because the lady and the dad and their violins are the main characters, no, and also the spirits which they invokes, this dancing, ghosting. It's something which came off the violence and from the music. So which is your approach to the music? You are just a listener, or are you a player, or what else? I'm a listener, but whenever I'm writing, I feel that I'm also a musician. I feel that writing is very close to music. It's like prose is very close to song and to poetry. So when I'm writing, especially a book like The Dam, La Diga, I feel that I'm a musician too, that I'm taking part in a musical tradition. So when I was writing about Catherine and Mike, hearing music from the past, I felt like I was hearing that music from the past, then putting some of it down onto my pages and spreading it out to my readers. Sì, David ha detto che è un semplice ascoltatore, però comunque è un grande ascoltatore di musica, e crede che in qualche modo la scrittura, sia dei suoi libri, sia dei testi, sia un po' lo stesso modo della scrittura musicale. E per la Diga, appunto, i suoi amici, appunto Catherine e
e il padre, scusate non mi viene il nome, credo che sia Kim, sì, e gli hanno fatto sentire appunto tantissima musica del passato, quindi musica tradizionale, che l'ha accompagnato appunto in questa stesura. Did you hear just folk and traditional music for this book, David? Did I? Sorry? If you just heard only folk and traditional music for the composing of this book. Yes, I was thinking about folk music, about traditional music from Northumberland. But also I was thinking about where that music comes from, and it comes from not just from music and musicians, but it comes from birdsong, and it comes from the sound of the wind and the sound of the water. And when you talk to folk musicians from Northumberland, that's what they'll say. They say they somehow catch the music that is already around them, the music that is in the air, the music that's in the birds, the music that's in the water. And I wanted to communicate something about that the music was attached to the landscape. Mm-hmm. Sì, ha detto che ha ascoltato principalmente solo musica appunto folk e tradizionale della zona del Northumbria, ma con un certo orecchio e con una certa attenzione anche proprio alla musica ambientale, tipo la musica dell'acqua, il suono del vento, il rumore appunto dell'aria fra le fronde degli alberi, qualcosa che si attacca sempre a quella musica elementale di cui si riferiva prima, queste forze elementali che fanno sempre parte del suo libro. E quando siamo più o meno appunto a metà libro, assistiamo a una cosa meravigliosa che in un linguaggio cinematografico potremmo chiamare twist, cioè quando fai appunto un'inversione di 180 gradi rispetto a quello che stavi leggendo, vedendo, e quindi tutto quello che è successo fino a quel momento cambia completamente. E il twist è meraviglioso perché dalle tinte grigie, marroni degli inizi si passa a questo bellissimo blu, questi colori vivissimi. Cosa è successo? Che la zona dove la bambina e il padre stavano camminando era la zona di una diga in costruzione, quindi che ci ha messo 2 anni nella realtà per riempirsi, e quando a un certo punto il padre dice l'acqua si sta alzando, il lago si sta riempiendo, quella sensazione di distruzione improvvisamente svanisce e si trasforma, c'è proprio un bellissimo cambiamento. Il mondo che abbiamo visto fino a quel momento si trasforma, sbocciano i fiori, tutto diventa verde e diventa un paesaggio paradisiaco. So David, I loved so much this kind of this twist that we say before. So in a kind of cinematic way, we can say that in the middle of the book there's a huge twist. So every elements and landscapes we saw dark and brown and melancholic suddenly changed in something beautiful, bright, and so the stuff that we could expect as dangerous as disease, something changed in something better. So how do you also approach this twist? So it was not on your mind, okay, just tell the first part of history, melancholic, and then I want to show this renaissance, this newborn light. I suppose what I did was just to follow what actually happened, that something that was seen to be destruction, something that was seen to be very dark and troubling to everyone, and everyone was very troubled about this event that was going to occur. That when it actually occurred, yes, it did cause a lot of damage, but like lots of change, it also was a recreation. So something positive came out from it. And I think that's very important in all our lives, that sometimes things can seem really troubling and dangerous, but we go through them and we see on the other side, there may be something quite beautiful. Yes. Sì, ha detto che praticamente questa era una cosa
essendo un fatto successo realmente, quando c'è stata questa costruzione della diga, tutti quanti comunque erano preoccupati, oddio cosa succederà, perderemo comunque la nostra parte del nostro territorio, ci sarà della distruzione, tutti erano preoccupati comunque su questo fatto. Cosa è successo col senno di poi? Che c'è stato appunto, ovviamente è stato un gran cambiamento, ma il cambiamento è girato in meglio, quindi adesso questa zona del Kildare Water, se voi andate a cercare, che è il lago artificiale più grande del nord Europa, è un posto meraviglioso dove si va a pescare, dove si fa delle corse, c'è un parco artistico all'aperto, quindi lui dice sì, c'è stato il cambiamento, però il cambiamento appunto c'è stato in meglio, quindi quello che noi pensavamo di vedere come qualcosa di disastroso, come qualcosa appunto dove la mano dell'uomo è arrivata per danneggiare, poi improvvisamente c'è stata appunto questa bellissima rinascita. We got another questions. Ok. Allora, c'è una domanda che dice: il tema del ricordo presente nell'albo viene elaborato come una sorta di esercizio da ripetere e di ripetere, e di cui far dono appunto al prossimo. Come si traduce l'emozione del ricordo in un esercizio di memoria? So, the theme about remember is a kind of exercise, to repeat and repeat and repeat and give to someone else, to another person, to someone else. How do you think, and how do you manage this emotion of remember something and which is becoming an act of memory? So I think what you have to do to make something a strong memory for someone else is to compose it as beautifully as you can, to use the best words that you can, to make it very accessible to people, to try and make it beautiful. So when I was doing this story, which is about memory, it's about remembering the past, about remembering music, it's like writing a piece of music itself. How do you remember music? Because it has some effect on you, because it may in some way be beautiful. And I think that's what the storyteller's job is to make something beautiful that reaches out to other people and passes it on, so it itself becomes a memory. Ok, David ha detto che questa memoria, questo esercizio appunto del ricordo è esattamente un lavoro sulle parole, e lui, come ha detto, comporre questa storia è esattamente come comporre il testo di una canzone. Quindi lui si è chiesto come fanno alcune canzoni a rimanerci in memoria. Evidentemente bisogna utilizzare appunto delle parole chiare, forti, dirette, delle parole che appunto rimangano in memoria, utilizzarle nel migliore dei modi per poi appunto continuare a passarle appunto al prossimo. E sì, sì, dice che appunto bisogna, per lui è molto importante questa cosa del ricordare, perché appunto grazie a tutto ciò che noi con tutti gli elementi che noi appunto ricordiamo, dai testi alla musica, a un disco, a un racconto, con tutti questi elementi noi creiamo automaticamente la nostra memoria personale. David, is that the first time that you cooperate with Levi Pinfold? Yes, it's the first time I've worked with Levi, yes. And I'd like to work with him again. Sì, ha detto che è la prima volta che collabora con Levi, ma spera di ricollaborarci veramente in futuro. David, I know that okay, you won Hans Christian Andersen award in 2010, and we got an homemade movie, Skelling with Tim Roth. You had also a theatrical piece
music by Pet Shop Boys. So could you say something about it? Yes, one of the things that I do, as well as writing stories and picture books, I write plays as well. And one of my plays is called My Dad's a Birdman. And it was produced in a theatre in London called the Young Vic. And during the second production, the Pet Shop Boys did the music, which I was very pleased about. I love to, like collaborating with Levi to make the dam. I love to collaborate with musicians. I've done a lot of work with musicians over the years. And it was very good to work with the Pet Shop Boys. Sì, praticamente ha detto, ovviamente David ha vinto il premio Hans Christian Andersen nel 2010 e ha una carriera veramente sconfinata. Il primo libro l'ha scritto nel 98, quindi sono più di 20 anni comunque che lui scrive. E da un suo libro che si chiama Skelling hanno fatto anche un home video con Tim Roth, ma la cosa curiosa è che ha scritto questa piece teatrale che si chiama My Dad's Birdman, musicata appunto dai Pet Shop Boys, e quindi appunto di nuovo questa componente musicale che lui ama tantissimo è venuta fuori. Anche it's very eclectic, so if you can pass by folk to synth pop of Pet Shop Boys, so I guess that you like a lot any kind of music, David. I like lots of different kinds of music, yes. I've written two opera librettos. Yeah. Oh, wow, good, wow. È un gran lettore dei libretti di opera. If you can imagine another kind of music for this dam, what would you choose? Another kind of music? Yeah. It's interesting, I just mentioned opera. I also thought of it in kind of operatic terms, and I know a lot of my work is influenced by Monteverdi, the Italian composer Monteverdi, and it's at the end of the dam, the La Diga. There's an image of dancing, this image of dancing, and when Levi did that, I thought, oh, that's like at the end of L'Orfeo, Monteverdi's L'Orfeo, and I think that sense of a story, and then at the end, I think, what are we going to do? So for me, dance and opera also attach themselves to my work, yeah. Sì, lui dice che se dovesse scegliere appunto un altro lato musicale, lui è un grande fan dell'opera e soprattutto di Monteverdi, e alla fine del Dam, alla fine del libro della Diga c'è appunto c'è questo ponte, c'è questo ponticello dove appunto tutti quanti ballano e lui il libro finisce proprio così: la musica è dentro di noi, scorre oltre tutte le dighe che ci portiamo dietro, ci fa suonare, ci fa cantare, ci fa ballare. È esattamente appunto quello a cui lui aspira, ecco, quindi il canto, il ballo e l'opera, però in questo caso rimane un frangente di musica folk. How did you feel so close the folk ancient music traditional from Northumbria to affect this building of the dam, which is something from the 70s, if I'm wrong? It's from the 70s, yes. And it came about because when I was told the story, the valley had been a place of music, and the people that Mike Tickell had known had played music in that valley forever. So there'd always been music in the valley. And I think that's one of the things about music. It goes right back through time to the first musical instruments. But also before the dam? Before the dam, yes. There were lots of music played there in the houses and in the villages and on the farms. There was a real tradition of people playing music. So when the dam came along, it seemed as if the dam was there, everything would be flooded. But the music transcends that. The music can't be stopped. The music flows on forever. And the music flows on into the future, but it goes right back to the very beginning of human music, when people were making instruments made out of the bones of animals. Beautiful. Sì, praticamente ha detto che nonostante la costruzione della diga appunto risale agli anni 70, nel 70 e 71, gli ho chiesto come si sentiva comunque ad avere questa sensazione
di vicinanza fra una musica molto tradizionale, antica di quella zona della Northumbria, con un fatto di cronaca comunque degli anni 70. E lui ha detto che prima della costruzione della diga c'erano appunto tantissimi villaggi, case vecchie, fattorie, dove tutti quanti si riunivano e suonavano continuamente in quella valle. E quindi lui ha detto, quando c'è stata poi la costruzione della diga, tutti questi villaggi si sono distrutti, e una delle preoccupazioni era appunto se la musica si poteva preservare oppure sarebbe scomparsa. E lui dice no, questa cosa bellissima che dice: la musica invece è rimasta. You can't stop the music, non si può fermare la musica. E quindi, nonostante appunto le prime preoccupazioni, la diga, l'allagamento, ora, a distanza ormai appunto di 40 anni, c'è stata questa bellissima ritrasformazione dove ancora la musica è attiva. Non lo so, adesso gliele chiedo. But is the music still alive right now on that park? Oh yes, yes, it really is, and it's still very alive. There's a strong tradition ongoing, and Catherine Tickell, who's in the story, is at the heart of that music in Northumberland still. She plays everywhere. Yeah. Is it close from where you live? Close to where I live, it's about 60 kilometers from where I live in Newcastle. Yeah. Ah, okay. Yeah. So you are a belonger of that park. So you are going. Yeah. So that's from it's my part of the world, and where that story takes place is a very beautiful and very wild part of England. Sì, dice che è una parte di lui, perché a parte che lui abita a Newcastle, ma è a circa 60 chilometri, però sì, è un parco che fa parte comunque della sua vita, quindi sia al passato, quindi con l'accezione del ricordo, sia appunto con la forma, ecco, che ha preso adesso. So, David, what would you expect another book? So how is you working so what's your plans? Oh, I'm always writing a new book. So I have 3 new books coming out over the next year. I'm writing another new book. I'm always writing books. Yes. Yeah. And I'm writing some more poetry. Yeah. What's your relationship with William Blake? I read. Blake. Blake has become very important to me. And when I wrote the book called Skellig, I realized that was the first time I really realized that William Blake was very important to me. I like Blake because he appears to be very simple, very straightforward, but he's also very peculiar, very mysterious. And he was very interested in the kind of the weirdness of the world, the strangeness of the world, that maybe angels can appear in your garden. Allora, intanto David ha detto che ha già altri 3 libri pronti, ma ne sta scrivendo comunque ancora un altro, e dice non può fare a meno di non scrivere, ovviamente. E in giro leggendo ho visto che lui è stato molto influenzato da William Blake, e allora gli ho chiesto qual è il tuo rapporto appunto con William Blake, e lui ha detto che lo ha influenzato moltissimo, soprattutto nel momento in cui stava scrivendo Skellig, e perché dice che William Blake, a parte, oltre ad essere appunto molto importante, è semplice e forte, è molto mistico, usa un modo di scrivere molto lineare, però appunto è molto magico, e a un certo punto lui ha la capacità appunto di materializzare gli angeli e Dio, eccetera eccetera. Do you like him also as a painter? As a painter, yes, I do. Yes, I do. Have you seen the exhibition last year? No, I didn't see it. I couldn't get there. No, we didn't get there. But I've seen a lot of his work, and one of my favorite things, I have a facsimile of his Songs of Innocence and Experience, which is extremely beautiful. Yeah, well, yeah. I've been last year to see the exhibition. It was very amazing because he was able to write in a kind of stamp. He wrote this poetry in I don't know, 2 inches by 2 inches piece of paper. Yes. So it's amazing. Yeah. So have you ever think to starting to play an instrument?
I've never played an instrument. I don't. I took some singing lessons. I would like to sing. I'd like to sing, and when I'm writing my work, sometimes I'll sing the sentences that I'm writing. No, gli ho chiesto se aveva intenzione di suonare uno strumento, se aveva mai pensato appunto di suonare uno strumento, visto che la musica sembra così importante. E lui ha detto no, non ho mai suonato nessuno strumento, ma ho preso delle lezioni di canto, ecco, quindi singing lesson for opera. Yeah. It's a good test when you're writing. If you can sing a sentence okay, it probably means the sentence is okay because it kind of has a rhythm and a kind of beat to it, which is right. Sì, dice che comunque per cantare devi comunque seguire questo ritmo e non è molto facile. Why did you stop the singing lessons? Oh, no reason. I'll take them again. It just came to an end, and Ah, I ok. will keep on singing. I still sing to myself. Yes. Ah, ok. No, ha detto non c'è stato un motivo preciso per cui ha smesso di prendere lezioni, ha detto è semplicemente finito il periodo, è semplicemente capitato, però continua a cantare un po' per i fatti suoi. Let's see if we got some questions from the chat, but seems not. Ok, ok. Ok. Bene, sì, devo fare un'errata, sì, un'errata corrige, che questo è il libro appunto di David ha già vinto un premio, il premio poesia, e non è in concorso, credo, però appunto questo. Va bene, so we're at last, so we're going to over to finish this beautiful conversation. Okay. So thanks a lot, David. Thanks very much. Thank you. Questions? Yeah. Okay. I'd like to meet in Bologna if you came, so it would be a Great. good chance Yeah. to meet. Okay. Sure. Thank you, David. Goodbye. Thank Thanks. you very much. Goodbye. Grazie. Thank you. Bye Grazie. bye. Arrivederci. Thanks. Completely